Undicesimo canto dell'inferno. In su l'estremità d'un'alta ripa che faceva gran pietre rotte in cerchio, venimmo sopra più crudele stipa, e quivi, per l'orribile soperchio del puzzo che il profondo abisso gitta, ci raccostammo indietro ad un coperchio d'un gran davello, ov'io vidi una scritta che dicea: Anastasio Papa guardo, lo qual trasse fottin della via dritta. Lo nostro scender conviene esser tardo, sì che s'ausi un poco in prima il senso al tristo fiato, e poi noi fia riguardo. Così il maestro, e io alcun compenso, dissi lui, trova che il tempo non passi perduto, ed elli, vedi che ciò che penso, figliol mio, dentro da cotesti sassi, cominciò poi a dir, son tre cerchietti di grado in grado come quei che lassi. Tutti son pieni di spirti maledetti, ma perché poi ti basti pur la vista, intendi come e perché sono costretti. D'ogni malizia, ch'odio in cielo acquista, ingiuria è il fine, e ogni fin cotale e con forza o con frode altrui contrista. Ma perché frode è dell'uom proprio male, più spiace a Dio, e però stan di sotto gli frodolenti e più dolor li assale. Dei violenti il primo cerchio è tutto, ma perché si fa forza a tre persone, in tre gironi è distinto e costrutto. A Dio, a sé, al prossimo si pone far forza, dico in loro e in lor cose come udirai con aperta ragione. Morte per forze, ferute dogliose nel prossimo si danno, e nel suo avere ruine, incendi e tollette dannose, onde omicide ciascun che malfiere. Guastatori e predon tutti tormenta lo giron primo per diverse schiere. Puote omo avere in sé man violenta, e nei suoi beni, e però nel secondo giron convien che senza pro si penta, qualunque priva sé del vostro mondo, vi scazza e fonde la sua facultade, e piange là dove esser de giocondo. Puossi far forza nella deitade, col cuor negando e bestemmiando quella, e spregiando natura e sua bontade. E però lo minor giron suggella del segno suo, e Sodoma e Caorsa, e chi spregiando Dio col cor favella. La frode, ond'ogni coscienza è morsa, può l'uomo usare in colui che in lui fida e in quel che fidanza non imborsa. Questo modo di retro par c'uccida, pur lo vinco d'amor che fa natura. Onde nel cerchio secondo s'annida ipocrisia, lusinghe e chi affattura, falsità, ladronecce, simonia, ruffian, baratti e simile lordura. Per l'altro modo quell'amor s'oblia che fa natura, e quel che poi aggiunto di che la fede spezial si cria, onde nel cerchio minore, ov'è il punto dell'universo in su che dite, siede, qualunque trade in etterne consunto. E io, maestro, assai chiara procede la tua ragione, e assai ben distingue questo baratro e il popol che possiede. Ma dimmi, quei della palude pingue, che mena il vento e che batte la pioggia, e che si incontran così aspre lingue, perché non dentro dalla città roggia sono i puniti, se Dio li ha in ira? E se non li ha, perché sono a tal foggia? Ed elli a me. Perché tanto delira, disse, lo ingegno tuo da quel che è sole, over la mente dove altrove mira, non ti rimembra di quelle parole con le quai la tua etica pertratta, le tre disposizioni che il ciel non vuole, incontinenza, malizia e la matta bestialitade. E come incontinenza men Dio offende e men biasimo accatta. Se tu riguardi ben questa sentenza e rechiti alla mente chi son quelli che su di fuor sostegno penitenza, tu vedrai ben perché da questi felli siem dipartiti, e
e perché men crucciata la divina vendetta li martelli. O sol che sani ogni vista turbata, tu mi contenti, sì, quando tu solvi, che non men che saver dubbiar m'aggrata. Ancora indietro un poco ti rivolvi, diss'io, là dove di cusur offende la divina bontade e il groppo solvi. Filosofia, mi disse, a chi la intende, nota non pur in una sola parte, come natura lo suo corso prende dal divino intelletto e da sua arte. E se tu ben la tua fisica note, tu troverai non dopo molte carte che l'arte vostra, quella quanto pote, segue come il maestro faldiscente. Sì, che vostra arte a Dio quasi è nepote. Da queste due, se tu ti rechi a mente, lo genesì dal principio convene prender sua vita ed avanzar la gente. E perché l'usuriere altra via tene, per sé natura e per la sua seguace dispregia. Poi, chi in altro pon la spene. Ma seguimi oramai, che il gir mi piace, che i pesci guizzan su per l'orizzonte, che il carro tutto sovra il coro giace, e il balzo via là oltre si dismonta.